Giorgio Secci, veterano nell'ambito speleo-archeologico. Nelle sue tante avventure, oggi, decide di farci conoscere un luogo antico, un luogo dimenticato, dove il tempo si è fermato senza mai aver avuto l'attenzione che meritava. Lungo il sentiero che portava i nostri passi su nel colle, antichi percorsi precedevano i nostri. Nella folta macchia, a sorpresa, si aprì una voragine ostile e profonda. Solo dopo averla girata, capimmo il lato d'accesso. Un salto di 4 metri, reso semplice da una sorta di gradinata. Una volta scesi giù, l'ambiente ai nostri occhi appariva sempre più grande, più maestoso. Una grotta di origine carsica, risalente al periodo cambrico, ben 500 milioni di anni fa. Sì, bella grande, cavolo. Porca miseria. La grande sala si mostrava in tutta la sua bellezza. Con un dislivello di 13 metri, la grotta si sviluppa con le sue diramazioni in uno spazio di 112 metri. Lo stilicidio e gli elementi chimici in natura hanno scolpito il soffitto e la pavimentazione, creando così concrezioni possenti di stalagmiti e graziose stalatiti. Qua era chiuso. Qui? Vedi le pietre ancora in posto? Ok, ok. Probabilmente c'era una gradinata e un piazzale qua prima. Mai indagata ufficialmente a livello archeologico, è invece censita a livello speleologico. Le pietre ancora in posto, ricoperte di calcare. Che furono della pavera. Dopo una visione completa, notiamo subito l'immensa presenza di cucci e di ossa, animali e umane. Questo sono cocci, sa. Sì. Vedi? Guarda questo fondo. È quella che dicevi? No, c'è un'altra. Questa ovviamente è tonda, questa è quella lì, che è coperta di muschi adesso. Però dalla tua parte deve essere bianca. Vedi, anche lì dove inizia a caricare c'era qualcosa che credeva che... I cocci li trovi tutti in queste fosse. Tutte quelle fosse, quindi sicuramente lateralmente c'erano i depositi così. C'erano molti piccoli oggetti. Questi sono tutti resti umani, giusto?
Il maggior numero dei resti proviene dai depositi posti al lato della grotta. Il materiale terroso rimosso in malo modo fa capire che la clandestinità degli scavi è arrivata anche qui, a Sadumba dei Sominisi. Un vero e proprio tempio funerario, composto da un piccolo corridoio d'accesso e un piazzale altare poi crollato, di cui alcuni dei blocchi sono ancora in posizione originaria, ormai concrezionati. Anche grossi, Il numero di reperti rinvenuti superficialmente fa intendere ad una considerevole frequentazione abitativa nei luoghi circostanti. L'unico annesso che possiamo ipotizzare è che quelle genti appartenessero ad un periodo del Bronzo Antico, cultura di Bonnannaro. È quello che suggeriscono i croci al suo interno, più la presenza di 2 nuraghi nel monte adiacente. Interessante testimonianza la presenza di un ammasso con uno strato superficiale di calcare che ingloba i resti di un antico focolare. Si notano i piccoli vegetali carbonizzati e avanzi di pasto, costituiti da ossa del più famoso roditore del genere Prolagus, più altri animali non identificati. no? Lì c'è qualcosa? Nulla toglie il fatto che il sito possa risalire ad un'epoca più antica, quella del Neolitico recente. Ci sono ossa anche qua. Ci sono ossa anche qua. Ma sei già scesa tu mo qui? Ah no, allora io vado a farmi un giro, voglio vedere un attimino. E porta su a un piano. Sadumba dei Sominisi rimarrà uno degli innumerevoli siti in Sardegna con quesiti ancora da risolvere, ma che per fortuna hanno resistito ai millenni per arrivare ai giorni nostri. Giù? Vieni giù. Ok. Ce l'abbiamo fatta.
Anche oggi una delle nostre avventure ha preso una piccola, forse grande parte dei vostri pensieri, dandovi consapevolezza di ciò che eravamo, siamo e cosa può essere in futuro la Sardegna. Sta a voi decidere la giusta scelta.